Oggi mi fingerò sbrizer per 24 ore nel suo mondo di minecraft Prenderò possesso di casa sua, farò uno scherzo a lui e ai suoi amici E poi proveremo anche a ucciderlo Ciao a tutti ragazzi sono Kendall e benvenuti in questo nuovissimo video di minecraft Oggi mi trovo in un mondo speciale, un mondo decisamente diverso che sicuramente tanti di voi conoscono Questa infatti è la mia casa nel mondo di sbrizer Sì avete capito bene, mi trovo nel suo mondo perché voglio fargli uno scherzo Infatti lui tanto tempo fa ha fatto finta di essere diventato Kendall E allora adesso lo ripagheremo con la stessa moneta Tanto tra l'altro in questo server non si possono vedere i nomi, non si può fare nulla Adesso io metterò la sua skin e mi fingerò sbrizer per 24 ore E voglio vedere anche la reazione dei suoi amici Mi raccomando lasciate un bel mi piace a questo video E adesso non ci resta che cambiarci Ed eccomi qua ragazzi, proprio come vi avevo promesso Ho cambiato la skin e adesso sono sbrizer Guardatemi, sono esattamente come lui, non ho neanche il mantello, visto? Adesso nessuno potrà mai sospettare di me Non sono più Kendall l'imperatore No no no, sono sbrizer, lo youtuber E allora, ho proprio una bella idea Adesso andiamo a casa sua e vediamo se si rende conto che sono io Se capisce che è uno scherzo Oppure se lo facciamo impazzire Allora, la casa sua dovrebbe essere... Questa dovrebbe essere casa sua Che è praticamente la più ricca di tutta quanta la città Guardate quanto è bella Oh mio Dio Sì sì, è molto bella Questa è sicuramente casa sua Ce l'ha un campanello? Posso suonare da qualche parte? Cioè ma mi stai scherzando? Una casa così ricca non ha neanche un campanello? Come faccio ad entrare io però all'interno di casa sua? Deve essere un modo per... Oh! Ma che cosa? Devo stare immobile, devo stare immobile Ok Non sapevo che Dolcetta avesse cambiato la porta con uno specchio davanti Ah che figata mamma mia Oh che figo che... Oh mio Dio Cosa? No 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 Io sono io Ma tu chi cacchio sei il sciaboletto? Aspetta un rato uguale Che figo effettivamente Sono veramente bello Guardate qua che braccio possenti Proprio che fisicaccio Mamma mia Ci credo bene che Dolcetta Ciao sbrizer Che cosa? Aspetta questa voce è la conoma Ma te sei Kendall? Io sono Kendall Ciao Mi sono messo la tua skin Perché oggi cercherò di essere sbrizer per 24 ore Sciabolette Cosa? Aspetta Senta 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 Cosa? Ti sei messo la mia skin? Allora ascolta ciccio Tu sei entrato all'interno della mia casa ok? No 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 Questa è la mia casa adesso Ma tu sei un falso allora Con la Z Perché come ti permetti a metterti la mia skin? Questa adesso è casa mia Io sono sbrizer per 24 ore sciabolette Quindi adesso entro qua dentro Questa è il mio bar Allora sciabolette per favore Questa è la mia camera da letto Non iniziamo a prenderci merito Oh il mio computer Fantastico Quello in realtà è quello di mio figlio Vedi che non conosci nulla di questa casa tu Mamma mia Ma veramente Allora Ma mi stai qui un attimo per quello motivo stai facendo questa cosa? Ma non lo so perché Perché sei uguale a me Perché in effetti io non ho mai trollato Ho pensato Io ho mai trollato sbrizer No non ho mai trollato sbrizer E siccome sono il re dei troll e il re degli scherzi È arrivato il momento di farlo anche per te Quindi io adesso Ti chiudo qua in bagno Ciao Ok va bene Fai la cacca bene Mi racconto pure il ciro Tutta la casa è automatica C'è una doccia bellissima Eh i soldi di YouTube Eh sì sì Si è visto cosa significa Ma le 70 video a settimana Perché non hai un campanello in casa? Eh il campanello? Eh perché quello non c'è come metterlo C'è proprio Il muro è fatto male Ascolta Lascia stare ok C'è un rilevatore di presenza Di pressione Sotto questo tappeto E il calcolo Effettivamente se c'è qualcuno davanti Beh comunque sbrizer Io ti ringrazio Questa qua adesso è casa mia Quindi puoi anche andare Se vuoi Ciao No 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 Non abbiamo capito completamente nulla Questa qua è casa mia Io Tu non hai la mia carta di identità Molto bello Sì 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 ti piace È l'ultima televisione che vedrai Perché adesso te ne vai via No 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 Ascolta Mi vuoi prendere tutto? Ascolta Io non voglio prenderti assolutamente nulla Però Ho un'idea Ho un'idea Hai mai visto quei cartoni animati Dove ci sono due cloni E fanno impazzire i propri amici? Ok Oh sì So forse dove puoi finire Facciamo uno scherzo A noob Perché tanto è stupido noob Facciamo uno scherzo noob Dove ci fingiamo un clone Quindi tu ti metti tipo in cucina Io me ne vado in camera da letto E lo facciamo impazzire Ma perché non ci abbiamo pensato Prima dai sfrighiamoci Andiamo Andiamo Ascolta un attimo Ma tu mi stai Stai riprendendo la mia stessa idea Che ho fatto tantissimo tempo fa Quando io sono diventato te Ti ricordi? Sì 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 Io sono diventato te Ho iniziato a trollare i miei amici Esatto Però questa volta Abbiamo due cloni Quindi è perfetto Andiamo Sì in effetti È il doppio dello scherzo Dai andiamo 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 Quella è la casa di noob Sì questa qua è la casa di noob Sì la so Di questi strani noob però È tremenda È bruttissima Guarda Lascia stare Tu non hai ancora sentito la puzza Che sta all'interno Tu Tu metti di qua davanti la porta Io invece vado in camera sua E lo faccio impazzire Ok Aspettami Ok Ok va bene Devo trovare il modo di entrare Uh Ce la porta sul retro Perfetto Ok Adesso io mi faccio vedere Mi raccomando Ressa lì Mi raccomando Oh Ehi noob Ciao Ciao Sprester Come stai? Eh Io sto bene Noob Tu come stai? È tutto ok Sai che cosa è successo? Praticamente la pozione che ho detto La scorsa volta Con quel tizio di no McHandle Alla fine È stata una pozione inutile Non ha servito completamente a nulla Ah Ho capito Ho capito Ascolta Non è che magari potresti andermi A prendere qualcosa in camera tua? Oh Certamente Aspetta un attimo Dammi un attimo No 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 Oh Che ci fai qua Sprester Sei veramente straveloce Porca miseria Sì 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 Se mi prendi gentilmente quella cosa Grazie Ah certo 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 Aspetta Che cosa non lavi? Eh Le pantofole Le pantofole per favore Eh le pantofole Ma quelle sono la Vabbè Mi tenendo un attimo Ma aspetta un attimo Ma ti hai cambiato la voce Sprester Eh Perché c'è un pochettino di mal di gola Eh sì Eh Ho capito Eh te l'ho detto io Che non devi prenderti troppo fresco Hai ragione Ma ascolta Mi vai a prendere per favore Un bicchiere d'acqua Giù in cucina Ah ma certamente Grazie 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 mille Aspetta un attimo Come fai ad essere già subito qua tu? Eh perché Io sono Cioè Io sono veloce Oh mio Dio Aspetta lo sto correndo Allora Come fai Che ne sono due Oh mio Dio Devo andare bene di sotto Mamma mia L'incervello Mi sto scoppiando Oh mio Dio Non ci posso credere L'abbiamo fatto impazzire Andiamo andiamo Fingiamo di essere dei fantasmi Ok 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 Siamo dell'entità Aiuto Aiuto Dov'è andato Sei nascosto All'ultimo della scienza Io non credo a queste cose Eppure ne ho clonato Io stesso Come è possibile Noob Ma noob Non ti preoccupare Ma cos'hai Hai bevuto Sei ubriaco No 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 Io sto solamente Imparito Ci vedi doppio Ci vedi doppio noob È tutto ok Hai le allucinazioni Dai noob basta Finiscila ok Noob Sono io il vero spreezer Eh, cioè, oppure, cioè, nel senso Sì, appunto, sono io il vero sbrizer No, no, sono io il vero sbrizer No, sono io il vero sbrizer Sono proprio io Allora, facciamo una cosa, portiamolo fuori, vieni con noi, vieni al parco Adesso sceglierai tu chi è il vero sbrizer Seguici Mi prego, non ci sto capendo Non è cosa siete No, non ti preoccupare, adesso ti sarà tutto più chiaro Vieni, vieni Andiamo Come è possibile? Come avete fatto? Io non ho mai imparato a comere le persone Non ti preoccupare Ora ti spieghiamo tutto Allora, io mi metto qua, sbrizer, tu mettiti dall'altro lato Ah, ok, perfetto Adesso iniziamo a scambiarci, 3, 2, 1, vai Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta, aspetta Chi è qui? Farmi, farmi Chi è il vero sbrizer? Eeeh Bravo, hai vinto, sono io il vero sbrizer Non è lui, non lo senti dalla voce, noob Mamma, in effetti ha una faccia strana del vero sbrizer di sinistra Però ha una faccia molto simile a quella di sinistra Mentre tu sembri un po' più... Eh, l'insacchito Sembra falso, sembra falso, è vero Io sono quello vero Eh, sì, sì, lui è falso Guardalo, guardalo, guardalo bene Aspetta, ho capito Tu vuoi prendere l'identità del vero sbrizer, è vero? Sì, infatti Uccidiamolo, vuole prendere la mia identità Uccidiamolo, noob Uccidiamolo Aspetta, aia Aia, aia, cosa fai? Oh mio Dio Inseguilo, inseguilo, inseguilo Uccidiamo il fitto sbrizer Devo prendere Se avessi l'armia tossa non gli sparerai Sparagli, sparagli Non era questo il fatto, sciabolette Uccidiamolo, sciabolette Uccidiamolo Aiuto No, noob, noob, aspetta, aspetta Noob Io Non lo uccidiamo, non lo uccidiamo Io in realtà non sono il vero sbrizer Ma sono, sono Kendall Ah, ho capito, appunto Ecco, me la ricordavo la voce Hai visto? Ma ti piace? Ho preso le sembianze di sbrizer Sono perfetto, vedi? Io ti conosco da una vita, noob, sciabolette Eh, tu hai scelto Kendall piuttosto che me Eh, in realtà, lo sapevo già fin dall'Enesia Ma chi ti crede, dai Volevo soltanto ucciderti, allora Forza Ma non ci mettiamo, ragazzi Ciao Ciao, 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 noob Io non ho parole Amici, guardati, eh Io fossi in testa, eri attento alla prossima volta Amici, amici, avventi rubano la bici Mamma mia Beh, comunque, sbrizer Io adesso torno a casa e mi ricambio Tolgo questo costumo Sì, appunto Cioè, sciabolette Veramente, perché io non voglio che qualcun altro mi rovini l'identità Eh, infatti, sciabolette Mi raccomando, ragazzi Lasciate tanti Mi piace per questo video Perché è stato troppo divertente Superiamo i 10.000 mi piace Dal vostro che Dal, no Da sbri Dai vostri sbrizer Dai vostri sbrizer E tutto E noi ci vediamo domani con un prossimo video Ciao Cheezi becca Cheezi becca